Ero Salmazzotti, un mio amico ha detto verrà gratis, ho chiamato appena risposto lui E mi manca ogni sera, non venire Ho chiamato Vieri, mio amico ha detto verrà Vieri, lo chiamo lui Luini, quello dei panzerotti dai che sono così buoni che non dispiacere andare a cagarli il giorno dopo Teatro alla scala, ragazzi, teatro alla scala, meno una volta nella vita bisogna andare Cominciate alle 2, 7 meno 10 ero ancora dentro Continuo A primo semaforo c'è il cagacazzo con le rose, quello Al quarto semaforo c'è quello con i tovagliori di carta e tu dici ma scusi guardi che non ce l'ho la freddora Vedrò che ti viene Milano è una città frenetica Che ore le 8 sono tutti i corvi Altrimenti io ho chiesto uno scusi Salora, sì e ce l'ho andato Capite, siete italiani qua, vedo che non ride nessuno dalle prime Quando sono entrato mi guardano Sono capito, andate in fondo, dai Questa qua era facilissima, più facile di questa qua non ce l'ho Il volante, dove c'è andato il volante? Col finestrino giù è entrata la nebbia Vedi che c'è uno che... quale ha capito? Quella della nebbia adesso? Sono in libertà, dicono andiamo a vedere Pucci, intanto rientriamo in ospedale a mezzanotte Mi accorgo che ci sono tante persone che mi riconoscono ma in realtà non sanno chi sono No? Da lontano Inviti gli amici a casa Verso le nove e mezza c'è uno che si tira su e dice Scusa, c'è un bagno? No, noi gaghiamo sul divano Se no vai a prendere la pizza per gli amici Entri e dice buongiorno, mi fa tre, quattro stagioni Due prosciutto e funghi Una margherita e una napoli Le porta via? No, no, le mangio tutte qua adesso Se vai con tua moglie a mangiare la pizza Il cameriere appena entra nel ristorante per fare il carino dice Buonasera Due? No, 38 stanno posteggiando gli altri 37 Ordini due pizza e margherite, arriva fa Margherita? Margherita, cosa? Sono due, anche se fai così, danni una per una Da bere? Coca e birra, bene Birra? Per me Coca? Lei non bevo un gaspuduto io Sennò c'è quello dell'EasyJet, inglese, sempre comincia Ah, questo è un aereo Tutti, minchia Ah, tra poco voleremo Madre Ho conosciuto molte donne I primi tre mesi hanno tutti quella voce Ciao, ciao Sono una gattina Come si chiami tu? Luca, è lei? Francesco Come? Francesco Stai calma, vedi Francesca Io non ho mai conosciuto una donna che fa la cacca tutti i giorni Non c'è Le vedi qua in Vittoria Monella e blu Sembrano degli avatar, cammino così E tre mesi che non cago, tre mesi Ti prego fai andare in bagno Vanno e fanno tre palline Tin, tin, tin Escono, madonna come son libera Noi maschi quando andiamo in bagno Occhiali da saldatore Sei gazzette dello sport, l'iPad Poi finito di farla, siamo orgogliosi, guardiamo dentro, guarda che roba D'inverno, noi maschi abbiamo la febbre, 36 e 3 Siamo già nel letto con le calze, il dolce vita, le braccia, ti chiamano il prete, non so se ce l'ha mai Quando devi televizzare un dente, chiami il tuo miglior amico, ti prego dimmi la verità Arrivi al dentista, sei già all'imbarazzo, ti siedi, appoggi le braccia sui braccioli Lui arriva, ti metti i coglioni sul gomito, così Io alla notte guardo malattie imbarazzanti Cioè ma sono delle storie, arrivo, ciao, buongiorno, lei cos'ha? Ma buonasera, io ho 12 coglioni, ah però Forse il primo appuntamento, no? Quando eri orgoglioso di portarla fuori a cena Mi ricordo che l'ho chiamata e ho detto Amore, 8 e mezza vengo a prenderti, ti porto a mangiare fuori Lei, 8 e mezza, 8 e mezza, 8 e mezza Mentre guidi, per farla sentire importante, appoggiavi il braccio destro sul ginocchio di lei E cambiavi con la sinistra Lei dopo un po' ti dice, cambio io Col menù continuate, guada, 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 guada Ci sono i tagliolini col tartufo Ho visto, 32 euro, ho visto che ci sono Finisci di mangiare, paghi il conto, non è finita Entra quello con le rose che piange, quello che sembra la cena, bella cena Poi c'è un personaggio nuovo, quello che passa tra i tavoli con dei pupazzi Ti lascia dei pupazzi sul tavolo Ti guarda e ti fa, per patatare pupazzo